Se non ci sono barriere tra gli occhi e la vita, le emozioni arrivano prima al cuore. Scopri cosa vuol dire vedere davvero senza lenti e occhiali. Affidati al leader italiano della chirurgia refrattiva. Amici di Directa Sport, appassionati di futsal, un buon pomeriggio da Roberto Carta per raccontarvi qui dal Palacus di Cagliari. La diretta di CUS Cagliari Pero si gioca per il recupero della terza giornata del campionato di Serie A2 femminile girone A. Il match che si sarebbe dovuto giocare un mese fa, il 1° novembre, ma a causa dell'emergenza Covid-19 si può disputare soltanto oggi. Pensate che il Pero torna in campo dopo oltre un mese. L'ultima partita, le Romarde arrivano a questa sfida con appena infatti 2 partite giocate, entrambe però vinte. La prima giornata proprio qui in Sardegna a Sesto contro la Jasnagora 1-0, deciso un gol di Galan, poi il 3-2 firmato dalla tripletta di Oliveira in casa sull'Ital Girls Breganze, 25 ottobre. Ultima gara ufficiale giocata dalla squadra di Tiralongo, che per il quintetto iniziale sceglie Polloni, Ribeiro, Piccolo, Salmeri ed Oliveira. Dall'altra parte Mister Boy deve rinunciare a entrambi i portieri a disposizione in rosa. Tra i pali ci sarà Federica Melis, che di ruolo fa la centrale difensiva, ma non è nuova questa situazione, dover stare in porta, l'ha già fatto anche quando vestiva la maglia della Jasnagora, spesso utilizzata anche da portiere di movimento. Completano poi il quintetto Onnis è sicuramente il capitano Cappai, però prima il minuto di silenzio in ricordo di Diego Armando Maradona. Questo è il ricordo anche del futsal per Diego Armando Maradona, scomparso in settimana. Lo ricordano così, con un minuto di silenzio. Anche CUS Cagliari Pero tutto pronto per iniziare con il calcio d'inizio che verrà battuto dalla squadra lombarda, con Salmeri sul punto di battuta, la giocatrice numero 30. Inizia con qualche minuto di ritardo questo recupero della terza giornata del campionato di Serie A2 femminile, con il primo pallone che verrà appunto giocato dal Pero. Ancora qualche problema però sulle panchine e anche con i fotografi, a quanto pare, squadre che sono già disposte in campo. Pero che giocherà completo blu. Inizia in questo momento la partita con il pallone giocato dal Pero de Oliveira, che controlla con la sola la talentosa giocatrice brasiliana, poi apre dalla parte opposta per Ribeiro, pallone per de Oliveira, sfida Cappai, poi si torna indietro da Piccolo, ancora Ribeiro, prova a proporsi de Oliveira, ma c'è il recupero del CUS, poi la conclusione di Onnis sporcata, vale comunque il calcio d'angolo, con la stessa giocatrice numero 17 che chiama lo schema. L'arbitro però corregge la posizione non si tratta di calcio d'angolo ma di rimessa laterale molto vicina al corner. La palla fuori giocata per Ziero, che con Pateri completa il quintetto scelto da Mister Boy per questa partita. Sarà ancora calcio d'angolo, stavolta dalla parte opposta, se ne incarica sempre Marta Onnis. Cerca Ziero la battuta, va vicino al gol dell'1-0, gran conclusione di Talita Ziero, giocatrice brasiliana, andata vicinissima al gol dell'1-0 dopo poco più di 30 secondi. Salmeri, la palla in verticale per Ribeiro, non ci può arrivare la numero 9, si riparte con la rimessa con le mani per Melis, che la gioca corta per Ziero.
l'apertura per Cappai, ancora 0, attenzione alla pressione di Ribeiro, il rimpallo però favorisce la giocatrice brasiliana in maglia rossa in questo duello tutto verde oro. 0, Pateri appoggia ancora la brasiliana, quel pallone lungo di Cappai, serie di rimpalli, la sfera che alla fine esce vicino alla panchina del CUS Cagliari, può battere la rimessa il Pero con De Oliveira, serie di tocchi con la pianta del piede e poi l'apertura alla parte opposta. Ribeiro si torna da De Oliveira, ancora serie di finte, ma dalla connazionale Ribeiro, poi Salmeri, si appoggia ancora Ribeiro in posizione ultima, cioè la pressione di 0, alla fine l'errore della giocatrice numero 9 del Pero, rimessa laterale per il CUS Cagliari. 0, l'apertura per Cappai, ancora il capitano del CUS vuole la verticalizzazione per Onnis, non riesce però ad arrivarci la giocatrice numero 17, capocannoniere del CUS Cagliari con 3 gol. CUS che oggi va alla caccia del primo successo, i primi punti in stagione, in campionato. 3 partite, altrettante sconfitte per la squadra allenata da Mr. Boy, neopromossa, solo il secondo anno per il CUS Cagliari femminile, quando la società ha sposato il progetto del futsal femminile. Partecipazione al campionato nazionale, però finora vede il CUS con 0 punti in classifica, con ancora diverse partite da recuperare, tra cui proprio questa contro il Pero. Pateri, 0, Cappai continua a gestire palla vicino alla propria porta, poi alla fine il lancio di 0 per Onnis, Piccolo riesce in qualche modo a difendere sul pivot del CUS, poi alla fine il pallone tra le mani del portiere del Pero. Qui c'è invece l'errore di Piccolo in fase di impostazione, che regala il pallone ancora al CUS, ancora in verticale per Onnis, c'è Piccolo da dietro che sporca il pallone. Nella fine può rimpostare la manovra il Pero con De Oliveira che dà indicazioni a Piccolo, qui Salmeri cerca il numero su Pateri, alla fine l'ultimo tocco è proprio di Salmeri e dunque rimessa laterale per il CUS. 0, Pateri finisce a terra 0, ma si gioca, poi il tocco, ancora la rimessa laterale per il CUS, ma si fa sentire la pressione offensiva del Pero. Pateri, lancio lungo per Onnis che cerca il controllo volante, molto difficile, molto complicato, rimessa laterale adesso per la squadra lombarda allenata da Alessandro Tiralongo. 2 partite, 2 vittorie questo inizio di stagione, poi però la lunga pausa di oltre un mese impedito, come ha detto anche lo stesso allenatore del Pero, di cavalcare l'onda. Qui c'è la pressione di Cappai su De Oliveira, in qualche modo riesce a tenere incollato il pallone al piede, poi Ribeiro e si gira, guarda in avanti, prova l'1-2 con Piccolo, alla fine il pallone finisce tra i piedi di De Oliveira, ancora la giocatrice brasiliana, il capitano del Pero, qui Piccolo, controllo difficile, arriva a 0 che scippa il pallone, poi si appoggia a Pateri, Onnis la cerca proprio 0, controllo complicato per la giocatrice brasiliana. Fin qui ha firmato l'occasione più pericolosa della partita con la conclusione dalla distanza su schema da calcio d'angolo. De Oliveira appoggia ancora all'indietro da Piccolo, c'è Salmeri che chiama il pallone, lo riceve, poi va verso il centro, si appoggia ancora da De Oliveira, passaggio non fortissimo ma comunque facile da controllare, poi De Oliveira ancora serie di finte, doppio passo, vuole la conclusione dalla distanza col sinistro, palla che si spegne sul fondo, nessun pericolo fin qui per Federica Melis. Con le mani va da Pateri, la tiene incollata, poi arriva la pressione però di Salmeri, il pallone che esce in rimessa laterale ancora per il CUS
con Pateri. Qui il lancio di Zero a cercare Onnis, stavolta la mette giù molto bene, prova a proteggerla con la pianta del piede, ancora Onnis un po' in difficoltà, alla fine si appoggia indietro da Pateri, riesce ad andare da Cappai che ha spazio per avanzare, arriva però Ribeiro, attenzione ancora la pressione di Cappai, richiamava il calcio d'angolo ma Polloni evita il corner per la Jasnagora, permette al Pero di avanzare in qualche modo, la rimessa laterale ancora per il Pero con Ribeiro che si appoggia ad Oliveira, dalla parte opposta da Piccolo, il pallone per Salmeri, arriva Pateri in anticipo, ancora Pateri, prova ad andare da Onnis, De Oliveira legge molto bene l'azione, può andare dall'altra parte, Ribeiro, controllo difficile, passaggio leggermente lungo quello della connazionale, e palla che esce fuori, direttamente in rimessa dal fondo per il CUS. Pateri, Zero, Cappai, guarda in avanti, difficile il passaggio in verticale, allora si appoggia da Pateri che prova a sfruttare il blocco di Cappai, blocco falloso secondo gli arbitri che sono Emanuele Mele e Giampaolo Orru, entrambi della sezione di Oristano. Al cronometro invece c'è De Zogus di Cagliari, mentre tira Longo, ne approfitta, questo calcio di punizione per il primo cambio, sistemato la barriera Melis, c'è De Oliveira, è entrata Galan, la giocatrice spagnola che ha deciso l'ultima trasferta in Sardegna del Pero, 1-0 a Sesto sul campo della Jasnagora, che porta proprio la firma di Galan. Qui si va da Ribeiro che cerca il numero, poi Zero, attenzione al rimpallo, tutto facile per Melis che con le mani poi va da Cappai, se ne va in dribbling a Ribeiro, il capitano del CUS, poi Zero, bel dribbling con la sola della brasiliana, ancora Zero, fermata, arriva il colpo di testa di Galan e poi Costa prova a proteggere questa rimessa laterale, tratta anche un'altra giocatrice spagnola, stavolta per il CUS, si tratta di Costa, mentre qui De Oliveira prova ad andare, ancora De Oliveira, serie di finte contro Cappai, De Oliveira se la mette sul destro, quasi raddoppiata, poi il pallone fuori per Galan che allarga per Ribeiro, 1 contro 1 con Cappai, costretta a tornare indietro stavolta Galan, Salmeri, attenzione qui al passaggio sporcato, arriva in scivolata a Zero e alla fine sarà rimessa laterale per il Pero con Salmeri sul punto di battuta. Galan larga per Ribeiro, vuole il pallone in verticale per De Oliveira, dedica calma però il capitano del Pero di non forzare questi passaggi, avere invece più pazienza. Galan riesce ad uscire dal raddoppio, bell'1-2 con De Oliveira, ancora Galan che vorrebbe il pallone in mezzo nuovamente per De Oliveira, alla fine c'è il tocco, c'è la deviazione, sarà calcio d'angolo per il Pero. Galan sul punto di battuta, la palla forte in mezzo, vorrebbero un tocco col braccio da parte di Roberta Garau, anche lei appena entrata, posto di Cappai, poi Pateri lontana il pallone, messa ancora per il Pero con De Oliveira, qui c'è doppio tocco, inevitabile il cambio fallo per De Oliveira, commesso un errore sicuramente non da lei. Zero, Pateri vuole il pallone di prima per Costa, molto difficile, poi Ribeiro per De Oliveira, ancora De Oliveira che vorrebbe il passaggio, lo trova per Galan, esce Melis, attenzione qui al pallone che resta in una zona molto pericolosa, poi la allontana Pateri direttamente in tribuna. Galan a battere questa rimessa laterale ancora per il Pero, De Oliveira pensa per un attimo al tiro, poi serie di finte, allarga per Ribeiro, Galan
Ribeiro di prima per Salmeri, salta Garau, Salmeri, poi la conclusione sul secondo palo, non c'è nessuna delle compagne ad allungare la porta, si riprende con il rinvio con le mani per Melis, mentre per mister Tiralongo entra anche Maria Alejandra Argento con la maglia numero 14. Qui il pallone recuperato dal Pero con De Oliveira che riceve adesso da Galan. Argento che vorrebbe un pallone in verticale, De Oliveira si appoggia però ancora a Galan, poi si va dall'altra parte per Ribeiro, col sinistro ancora per De Oliveira, prova a prendere campo col pallone sempre incollato al piede De Oliveira. Argento per Ribeiro, adesso 4 giocatrici in movimento, tutte straniere per mister Alessandro Tiralongo, mentre mister Boy entrare anche Lisa Manca, posto di Patteri. Soltanto 0 dunque delle 4 giocatrici in movimento iniziali per il CUS. Ora qui Costa che cerca il dribbling, il raddoppio di De Oliveira che riesce a rubare il pallone ancora alla giocatrice brasiliana che qui prova con la suola, ma Costa è brava a mettere il corpo tra l'avversario e il pallone, poi alla fine il Perù riesce a recuperare il possesso. Argento larga qui Galan dalle parti di De Oliveira, nuovamente dalla spagnola. Galan, il passaggio per Ribeiro, si torna all'indietro per Polloni con i piedi, il portiere del Pero. Qui Ribeiro prova a sfidare uno contro uno, Manca che in qualche modo riesce a recuperare il pallone, ancora Manca, c'è il ritorno di Ribeiro che poi si lamenta con l'arbitro per un gomito troppo largo. Si gioca però dall'altra parte con Galan che ha saltato Garau, arriva il raddoppio di 0, c'è l'ultimo tocco che è proprio della giocatrice brasiliana e poi c'è qualche problema con la panchina, in particolare con mister Boy, ripreso dall'arbitro prima di poter riprendere però il gioco con il calcio d'angolo in favore del Pero. Qui vuole il pallone alto De Oliveira, la lascia cadere per terra, poi se la mette sul sinistro, l'alza Melis, attenzione il pallone volante, poi Ribeiro in semirovesciata, palla che si spegne sul fondo. Pericolo scampato per il CUS, qui De Oliveira con il tacco rischia qualcosa, arriva Galan a chiudere su Fava Costa, connazionale del CUS Cagliari. Argento vuole il pallone in verticale, viene servito in questo momento, accorcia ora Garau, si torna indietro da De Oliveira. Ribeiro contro Manca, il passaggio in mezzo, Argento non si chiude però l'1-2 per la buona chiusura di Garau, poi l'appoggio all'indietro da Costa, 0 a campo la brasiliana, ancora serie di finte, arriva De Oliveira in qualche modo, ancora 0 che resiste anche al tentativo di scippo da parte della sua compagna, poi attenzione a Ribeiro, Melis, errore, si gioca la palla che resta lì con Ribeiro che è finita a terra. Situazione di pericolo, poi alla fine 0 butta via il pallone, viene ripreso anche mister Alessandro Tiralongo per questo contatto tra Melis e Ribeiro fuori dall'area. Alla fine sportivamente poi restituisce il pallone Argento, affronta nuovamente Onnis, no, esattamente a metà del primo tempo, ancora 0-0 il risultato. Qui Onnis allarga e poi 0 fatica a tenere in campo questo pallone. C'è l'ingresso in campo di Melissa Enconis, c'è in questo momento da De Oliveira. Salmeri, ancora De Oliveira, Argento, avanza la giocatrice argentina ex Lazio e Sinai. Qui il pallone in verticale per Enconis, Garau commette fallo, calcio di punizione, il secondo fallo commesso dal CUS in questo primo tempo. Argento sul punto di battuta, si sistemano le compagne, sistema anche la barriera, soltanto Onnis come muro difensivo. Qui gira il pallone il Pero, De Oliveira
Vediamo se prova la conclusione, murata però da Manca, poi Salmeri che torna indietro da Polloni. Gio di Oliveira che allarga adesso per Argento. 1 contro 1 con Onnis, preferisce appoggiarsi da De Oliveira, affrontata da Manca. De Oliveira finta il passaggio al centro, poi preferisce allargare, ancora De Oliveira in Conis, riceve la numero 77, arriva la pressione di Garau, poi il pallone in verticale facile per Melis. Onnis, Garau rischia tantissimo con questo passaggio di prima intenzione di Onnis per Garau, il pallone che esce in rimessa laterale per il Pero. Salmeri in Conis, prova l'1 contro 1 con Garau, chiusa però, ancora in rimessa laterale. Salmeri tocca indietro per De Oliveira. Argento prova ad andarsene in mezzo a due, la palla torna tra i piedi di De Oliveira, il tiro col sinistro viene però murato da Garau. Partita fin qui molto bloccata, senza troppe occasioni né per il Pero né per il Cus. 8 minuti e 32 secondi sul cronometro. Si riparte con questa rimessa laterale in zona molto offensiva per il Pero. C'è la conclusione di De Oliveira, sinistro alto però, e non può impensierire Melis. Mentre c'è riposo per Talita Ziero, giocatrice brasiliana, era arrivata in Sardegna per giocare a calcio nel 2010, scoprendo poi il futsal. Qui Orru, il primo pallone giocato della sua partita non è preciso, permette al Pero di gestire meglio questo pallone. C'è riposo dall'altra parte invece per De Oliveira. Salmeri, De Oliveira contro uno con Manca. De Oliveira col sinistro, non va troppo lontano dal palo opposto, non c'è però Inconis a chiudere sul secondo palo. Chiama proprio quel movimento il capitano del Pero, qui distratta Garau sul passaggio di Melis con le mani, poi Manca di prima per Garau, spalla alla porta, non ha appoggi, viene raddoppiata alla fine in qualche modo Garau, e poi Orulkus evita il peggio. Manca avanza quasi a testa bassa, ancora Manca, c'è la conclusione, vuole la deviazione, arriva qui anche il cartellino giallo invece per De Oliveira. Munita per proteste il capitano del Pero, visto che non c'è fallo cumulativo per la squadra lombarda, mentre è stato accordato il calcio d'angolo per il Cus con Onnis sul punto di battuta. Scambio corto, poi Onnis, conclusione murata, si torna indietro da Garau, c'è Manca in appoggio, preferisce andare da Melis che è costretta quasi ad andare al lancio lungo, lancio sporcato, attenzione però perché c'è Orru, alla fine si riparte con la rimessa con le mani per Polloni. Salmeri, De Oliveira, aspetta il movimento delle compagne, c'è Argento che si propone in mezzo, poi preferisce appoggiarsi a Inconis che torna a dare una mano in fase di impostazione. Ancora Inconis, servita qui da Salmeri, il pallone in verticale, non passa Garau, c'è Manca che vuole il pallone, Manca, esce Polloni, pallone che resta lì e poi Salmeri chiude. Altra situazione con palla vagante. Qui né le giocatrici del Cus né le giocatrici del Pero riescono ad andare forte sulla seconda palla, e questa è un'occasione importante stavolta per Manca, che vuole il passaggio forte in mezzo, poi lascia compito di battere questa rimessa laterale Onnis, anzi calcio d'angolo. Onnis, scambio ancora, stavolta il pallone giocato dietro per Manca che non è ben posizionata per calciare. Orru palleggia, poi il pallone, facile presa per Antea Polloni. Argento può prendere campo l'Argentina, qui preferisce appoggiarsene indietro da Boff.
De Oliveira, serie di finte contro Ru, doppi passi, ancora De Oliveira, Melis chiude sul suo palo, palla in calcio d'angolo. Chiama lo schema Boff. Palla dentro per Inconis che la può controllare, poi ancora Inconis, doppio tentativo, murata per 2 volte da Garau. De Oliveira si gioca con Boff che qui perde il pallone sulla pressione di Manca, riesce a tenerla in campo l'ex giocatrice di Sydney e Jasnagora, poi alla fine il pallone che viene fatto possesso dal Pero che può gestire questa manovra. Argento, De Oliveira, stavolta accoppiata con Garau che finge di cercare il pallone, la pressione di Onnis fallosa su Inconis, il terzo fallo fischiato contro il Cus, ancora a 0 quelli commessi dal Pero, così come 0-0 il punteggio qui al Palacus di Cagliari. Ricordiamo recupero dalla terza giornata del campionato di Serie A2 femminile. Argento riceve, poi allarga per De Oliveira, si propone Inconis, ancora la numero 77 contro Garau che finisce a terra, altro fallo di Garau, altro calcio di punizione, il quarto, e arriva anche il cartellino giallo. È la seconda ammonita dopo De Oliveira, anche Garau finisce nel taccuino degli arbitri Mele e Urru tramite la sezione di Oristano. Torna nuovamente in campo Ribeiro, si prima invece di De Oliveira, mister Tiralongo, vediamo se va a battere proprio la numero 9 brasiliana. Sul pallone c'è però anche Vanessa Boff. Sistema la barriera Melis, pronto per questo calcio di punizione, la finta di Boff. Ribeiro va da Inconis, la gioca dentro, poi Ribeiro può andare a calciare, c'è Onnis che toglie il pallone dai piedi della brasiliana prima che possa effettivamente calciare. Torna in campo il capitano del Cus, Serena Capai, al posto di Manca. Boff, De Oliveira, ancora per Boff. Oliveira, Boff scambiano ancora le due, Ribeiro riceve il pallone, vorrebbe un passaggio per Inconis, passaggio impreciso però, fuori anche Garau, torna dentro Talita Ziero, una giocatrice brasiliana. Va subito in verticale da Onnis, poi il passaggio per Capai, Urru di prima per Ziero, prova a metterla giù e poi la conclusione sul primo palo direttamente sul fondo senza nessun pericolo per Polloni che poi con le mani si mette in gioco per il pallone per De Oliveira. Ultimi 5 minuti di gioco qui al Palacus, sempre 0-0 il punteggio, una gara molto bloccata qui. Onnis contro Boff, con alla fine la numero 6 che è costretta a portarsi fuori il pallone e concedere rimessa laterale in zona offensiva al Cus. Sempre Onnis a battere, ci sono sia Urru che Ziero. La tocca proprio per Ziero, si muovono però in tempo le due giocatrici del Pero in barriera, poi gli arbitri indicano, l'arbitro indica la distanza, esserci 5 metri sulla rimessa laterale. Stavolta sembra Urru intenzionata ad andare a calciare, la finta per Ziero, il pallone che passa, Capai, De Oliveira gli toglie il pallone prima che potesse calciare, poi Polloni si scontra con De Oliveira che resta fuori. 4 minuti e mezzo ancora sul cronometro prima della fine di questo primo tempo. Galan, De Oliveira propone in mezzo Boff, non c'è però la linea di passaggio, ancora De Oliveira. Galan, De Oliveira, Ribeiro, ancora Ribeiro, c'è De Oliveira, la serve alla fine, ancora la giocatrice brasiliana che riesce a dare indicazioni alle compagne mentre controlla il pallone con la suola. Ribeiro, De Oliveira, ancora De Oliveira che prova ad avanzare, poi il pallone in verticale per Boff. De Oliveira di prima per Galan, scambia ancora con la spagnola, ancora De Oliveira
serie di finte, numeri con la suola, Cappai prova a resisterle, poi Boff ancora di Olivera, allarga per Ribeiro, posizione molto defilata, arriva Ziero in scivolata, mura la connazionale del Pero. Un po' di sofferenza per il Cus quando Di Olivera ha il pallone tra i piedi, davvero di difficile lettura. Ribeiro a battere questo calcio d'angolo, fuori il pallone per Galan, Di Olivera si gira sul sinistro e arriva il gol che sblocca la partita di Priscilla Di Olivera, la numero 99, la sblocca ancora lei dopo la tripletta sull'Italgas Breganze, segna De Olivera, cambia il punteggio al Palacus, Cus Cagliari 0, Pero 1, quarto gol in 3 partite, meglio in 2 per Di Olivera, visto che la prima giornata era rimasta a secco. Un gran gol quella della giocatrice brasiliana, era giocatrice in più del Pero, ha fatto anche la storia del futsal femminile, visto che a 20 anni nel 2002, quando si trasferì all'Aurora di San Pietroburgo in Russia, divenne la prima giocatrice di futsal brasiliana ad andare a giocare all'estero. Qui ancora Di Olivera, serie di finte contro Cappai che non è riuscita a trattenere, poi il pallone per Ribeiro in ritardo sul secondo palo, che rischio per il Cus, mentre c'è spazio in campo anche per Bronzi, numero 10 del Cus Cagliari, entra a 2 minuti e 48 dalla fine. Ziero, Cappai, c'è Costa come pivot, qui Bronzi in difficoltà sulla pressione di Boff, costretta ad andare lunga in verticale, palla che esce fuori, accendendo la rimessa al Pero. Galan, Ribeiro, Di Olivera, ancora serie di finte, poi allarga per Ribeiro, prova a saltare Bronzi, riesce a metterci il piede e sporcare questo pallone la giocatrice del Cus, Di Olivera. Boff prova il passaggio in mezzo per Ribeiro, poi Di Olivera, ancora serie di finte senza mai guardare il pallone, il passaggio con l'esterno per Boff, arriva la pressione forte di Ziero che vorrebbe la rimessa laterale però è per il Pero. Di Olivera si alza il pallone, poi lo gioca per Galan. Ziero, attenzione qui, un po' in difficoltà il Cus, alla fine riesce in qualche modo ad uscire con Costa, situazione di transizione, il passaggio intercettato da Di Olivera che ha salvato una potenziale occasione da gol, poi la pressione di Cappai che costringe la giocatrice del brasiliano ad uscire fuori col pallone, cedere rimessa al Cus Cagliari, mentre a 1 minuto e 52 secondi dalla fine del primo tempo, sotto 1-0, Mr. Boy chiama il primo time out di questa partita. Siamo tornati in diretta al Palacus, 1-0 il punteggio in favore del Pero in questo recupero della terza giornata del campionato di Serie A2 femminile. Time out chiamato da Mr. Boy per il Cus Cagliari per rimettere un po' di idee, gestire nel migliore dei modi quest'ultimo minuto manciata di secondi ancora a disposizione delle sue ragazze per trovare il pareggio prima dell'intervallo. Qui però c'è il rischio preso da Costa sulla pressione di Ribeiro, il pallone che esce fuori
concedendo rimessa al Pero con De Oliveira. Galan appoggia all'indietro Salmeri, ancora Galan, qui avanza Salmeri, De Oliveira si gira molto bene, allarga per Ribeiro, può incrociare in mezzo alle gambe di Melis, il raddoppio ancora, porta la firma brasiliana, questa volta lo segna Ribeiro, grandissimo gol con un'invenzione, un assist stavolta di De Oliveira per la numero 9, incrocia con il destro in veramente pochissimi minuti. Il Pero mette in discesa la partita qui al Palacus, deve riprendere in qualche modo, attenzione qui l'errore, ma poi rimedia Polloni sul tentativo ravvicinato di Costa, ha avuto subito la palla per dimezzare lo svantaggio il Cus, in modo per dare la reazione. Qui stavolta il time out lo chiama mister Alessandro Tiralongo, 1 minuto e 10 secondi alla fine, altro time out anche per noi allora. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti. È appena terminato il time out chiamato da mister Alessandro Tiralongo, che vuole mettere forse un po' di calma alle sue ragazze che hanno trovato proprio dopo il time out, invece chiamato dal Cus, il gol del 2-0 firmato Ribeiro. Qui la pressione alta però del Cus con Pateri, rientrata in campo, che va subito a recuperare un pallone pericoloso. Poi rimessa laterale sempre per le universitarie con Ziero, il pallone che si impenna, De Oliveira lo mette giù molto bene, ancora la brasiliana che prova ad avanzare, palla al piede, poi torna indietro, doppio passo, ancora De Oliveira. Galan si appoggia sempre alla giocatrice brasiliana, in verticale da Salmeri, c'è il passaggio per Ribeiro, autrice del gol del 2-0, primo gol in questo campionato per Ribeiro. Gli altri li avevano segnati De Oliveira, più attenzione al blocco irregolare di Ribeiro a 28 secondi alla fine, primo fallo commesso dal Pero, però in una zona molto pericolosa, può essere sfruttata dal Cus. Questo calcio di punizione, prende il possesso del pallone Ziero. Vediamo se la brasiliana cercherà direttamente la battuta in porta. Due giocatrici in barriera per Polloni con De Oliveira che poi scala sul palo. Ziero vuole la battuta direttamente in porta, palla altissima, senza problemi per Polloni. Di 7 secondi ancora sul cronometro, Polloni con le mani per De Oliveira. Ribeiro, pressione alta, ancora De Oliveira. Serie di tocchi con la suola, poi alza il pallone per Salmeri, prova ad andarsene a Ziero, c'è la conclusione sporcata da Ziero. Questo che si sistema in difesa per il calcio d'angolo. 12 secondi all'intervallo, palla fuori per De Oliveira, allarga poi per Ribeiro. Devono far passare gli ultimi secondi ragazze del Pero, con De Oliveira. Suona adesso la sirena, vanno negli spogliatoi Cus Cagliari e Pero. Fin qui la decidono le due brasiliane del Pero, De Oliveira e Ribeiro. 2-0 per le lombarde. Prendiamo un'altra pausa anche noi e poi si torna in diretta al Palacus per il secondo tempo di Cus Cagliari Pero.
a pochi chilometri dal mare e a ridosso dai principali impianti sportivi comunali. Per la trasferta sportiva del tuo club scegli Hotel Residenziale Ulivi e Palme. La struttura offre 2 tipologie di camere, standard e superior, da 1 a 4 ospiti ciascuna, entrambe con trattamento bed and breakfast e, a richiesta, mezza pensione. Ideale per chi decide di trascorrere qualche giorno di vacanza nel capoluogo sardo in un ambiente sobrio, comodo e funzionale. Per i club sportivi, l'Hotel Ulivi e Palme offre un prezioso servizio transfer da e per la struttura sportiva, l'angolo cucina in camera, la piscina, un centro wellness, i campi da tennis esterni e una sala meeting utile per l'attesa di un briefing pre-gara. Hai una gara in calendario a Cagliari? Scegli Hotel Ulivi e Palme. Sul campo, in camera, a tavola, comunque vada, sarà vittoria. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti. Amici di Recta Sport, siamo tornati in diretta dal Palacus, terza giornata, recupero della terza giornata del campionato di Serie A2 femminile CUS Cagliari Pero, con il Pero avanti 2-0 grazie ai gol segnati nel primo tempo, nel finale del primo tempo da De Olivera e Ribeiro, le due giocatrici brasiliane a disposizione di mister Tiralongo. CUS Cagliari già disposto in campo con Onnis e Pateri pronte sul punto di battuta del calcio d'inizio a completare il quintetto Ziero, Capitan Capai, sempre Federica Melis in porta, dall'altra parte Argento, Ribeiro, Boff, De Olivera, che non è uscita un minuto ma ha portato il gol e l'assist che finora permettono al Pero di essere sul 2-0 qui al Palacus. Qui Ziero, il pallone sporcato, poi c'è il colpo di testa di Boff con Polloni che deve subito chiamata, rispondere presente a 7 secondi dall'inizio della ripresa. Questo rischio di autogol. Onnis, Ziero, il pallone forte sul secondo palo, palla troppo alta per permettere a Capai di trovare la deviazione vincente. Infine il pallone non è neanche rimessa dal fondo, ma rimessa laterale con Boff per Argento. Si abbassa De Olivera che riceve, controlla con la suola, sfrutta il blocco per il passaggio, attenzione al tocco non perfetto di Boff. De Olivera riesce comunque a rimediare all'errore, poi la palla che esce, la rimessa laterale per il Pero. De Olivera ancora con la suola sulla pressione di K, il pallone per Ribeiro che non riesce a tenerla in campo, rimessa laterale per il CUS già battuta con Pateri. Sbagliato qui il passaggio per Ziero, messa laterale stavolta per il Pero. De Olivera, la finta di Argento. De Olivera larga per Boff, il pallone per Ribeiro, la che non passa, messa laterale. Ziero di prima per Capai, il controllo raddoppiata del capitano del CUS, ultimo tocco di Ribeiro, sta ancora rimessa laterale per il CUS. Ziero, pallone di prima per Pateri, prova a proteggere lo spalle alla porta, arriva però da dietro Boff, poi Argento, quasi raddoppiata, alla fine Onnis riesce con contrasto a recuperare il pallone. Pateri, Onnis, doppio passo, arriva il raddoppio, Capai non chiude l'1-2, arriva il tocco di Boff, però l'ultimo tocco è di Capai, dunque rimessa laterale per il Pero. Messa laterale già battuta con De Olivera che allarga per Boff, attenzione alla pressione di Pateri, pressione fallosa
primo fallo commesso dal Cus in questo secondo tempo. Boff, De Oliveira appoggia ancora la numero 6, poi il pallone che sfila dalla parte opposta, messa laterale per il Cus. Zero apre per Pateri, va in mezzo da Zero, avanza ancora la brasiliana, il passaggio sull'esterno per Capai che invece è entrata dentro. Non si intendono le due, poi provano a spiegarsi. No, c'è un problema con il pallone, evidentemente è finito nel corridoio degli spogliatoi. E allora solo adesso si può ripartire con la rimessa con le mani di Polloni per De Oliveira. Allarga per Argento, ancora Argento, finge il lancio lungo, poi va in verticale da Boff, c'è il recupero con Pateri, Pateri chiusa da Ribeiro al momento del tiro. Grande intervento difensivo della giocatrice brasiliana, poi Argento qui sulla linea laterale. Boff, Ribeiro, arriva a Capai in pressione alta, non riesce a controllare, pallone che esce fuori, sarà ancora rimessa con le mani per Polloni. Lancio lungo per De Oliveira, la legge però Capai, poi c'è il tocco di Onnis. Zero, pallone che si alza, alla fine la rimessa laterale sarà per il Pero. Questo inizio di secondo tempo il Cus ha provato ad alzare la pressione, a mettere in maggiore difficoltà la squadra lombarda, che qui gestisce il pallone con Argento. Tocco per Polloni con i piedi dove non c'è nessuno, rimessa laterale ancora per il Cus. Iniziato la ripresa con un altro piglio. Zero, allarga per Pateri, ancora le finte alla numero 7, poi si appoggia da Onnis, vuole la conclusione in porta, palla alta su un pericolo per Polloni. Argento riceve la pressione di Capai, poi il pallone dentro giocato da Argento, allarga per Ribeiro. De Oliveira 1 contro 1 con Onnis, si va da Argento, arriva a Capai da dietro, raddoppiata da Onnis, Argento finisce a terra, poi il tocco di Pateri direttamente in rimessa laterale. Ancora qualche secondo prima di battere la rimessa, con Argento sul punto di battuta, chiede esattamente da dove può riprendere il gioco, poi il tocco all'indietro per De Oliveira. Serie di finte, doppi passi, ancora la brasiliana che allarga per la connazionale Ribeiro, sale Pateri, prova il tunnel Ribeiro, poi attenzione al rimpallo che rischiava di favorire il Pero, poi finisce a terra 0 dopo il rilancio. Non c'è fallo, però il gioco va sicuramente interrotto, visto che è rimasta a terra la giocatrice numero 2. Vediamo se c'è bisogno dell'intervento dello staff sanitario in panchina per il Cus. Sembra però riuscire ad alzarsi e dunque restare in campo Talita Zero. Può riprendere dunque con la rimessa laterale per il Pero, proprio a metà campo. Argento scambia con De Oliveira, ancora De Oliveira, serie di finte, poi Argento, ancora l'Argentina per Ribeiro, tensione a Navone, la pressione alta di Zero, Pateri prova a lottare, poi il pallonetto, palla che va sopra la traversa, Cus che prova però ad impensierire in qualche modo Polloni, farsi vedere in zona offensiva. Poi il lancio lungo con le mani, Navone la mette giù, poi Capa allontana dalle parti ancora di Polloni. Argento riceve senza marcatura, arriva adesso Capai a disturbarla, poi De Oliveira finisce a terra, Argento e calcio di punizione con il capitano del Cus che protesta.
Punizione battuta in questo momento con De Oliveira. Ribeiro, ancora De Oliveira, poi Ribeiro sporca il passaggio a Navone, anzi sì, la tiene in campo. L'arbitro sembrava intenzionato a fischiare, poi alla fine il lancio lungo di Polloni direttamente tra le mani di Melis, che pensa al lancio lungo, poi fa corto da Patteri. Patteri per Onnis con l'esterno, vuole l'1-2 con Ziero, palla troppo lunga per poter essere raggiunta dalla numero 17 De Oliveira. Passaggio che passa al centro, il tocco con la sola, Ribeiro finisce a terra, c'è il fallo di Ziero e il calcio di punizione ancora per il Pero, il terzo fallo commesso dal Cus, tratto sicuramente in maniera più aggressiva rispetto al primo tempo, ma questo comporta anche più falli evidentemente in questi primi 4 minuti e 15 secondi del secondo tempo. Già 3 i falli commessi dalla squadra allenata da Fabrizio Boi, che ha preferito sostituire Talita Ziero, far entrare Garau come centrale difensivo. Ribeiro sul punto di battuta, ma anche Galan. Vediamo chi delle due andrà in porta. La finta di Ribeiro, Galan, il tocco per Ribeiro, c'è la parata di Melis che era fuori dai pali ma si è fatta trovare pronta con il piede a chiudere la conclusione ravvicinata. Bello lo schema sul calcio di punizione, parte del Pero. Qui De Oliveira pensa al tiro, poi si arresta, ancora serie di tocchi, la palla fuori per Ribeiro che allarga per Navone, poi Ribeiro, il tocco in profondità, Melis con le mani, facile, senza nessuna giocatrice del Pero che potesse ricevere sulla verticalizzazione. Cappai scambia con Garau, Patteri, ancora Patteri, Garau costretta ad appoggiarsi all'indietro, rischia tantissimo Patteri, alla fine se ne va in dribbling. Patteri esagera forse un po' troppo, alla fine il pallone facilmente recuperato dal Pero con Galan che mette a terra questo pallone. Ribeiro, De Oliveira allarga dove c'è Galan, poi la sporca Garau che evita di essere saltata in dribbling. Pallone che non resta fermo, alla fine è costretta in qualche modo Galan ad accelerare il tempo di battuta, ad andare in profondità da Navone, poi alla fine l'ultimo tocco è ancora del Cus, sarà ancora rimessa laterale per la squadra in maglia oggi blu-celeste. Bello lo scambio, Galan-Ribeiro, Ribeiro prova ad andare sul destro, c'è però la chiusura in scivolata di Capitan Cappai. Sarà ancora rimessa laterale per il Pero. Ribeiro sul punto di battuta, fuori per De Oliveira contro Cappai, sfida in 1 contro 1 ancora. Cappai contro De Oliveira, Cappai poi arriva al raddoppio, De Oliveira in qualche modo però riesce ad avere il pallone incollato ancora ai piedi, serie di doppi passi, prova ad armare il sinistro, ancora Cappai che alla fine riesce a portare via il pallone, ma arriva l'intervento di Galan. Ribeiro, Polloni, la pressione alta di Onnis, c'è Salmeri pressata da Patteri, alla fine costretta senza appoggi a buttare la pallone in rimessa laterale. Intanto entra Manca al posto di Cappai, si riparte con la rimessa laterale sul lato destro del campo per il Cus, il tocco per Garau, murato però da Salmeri, ancora Patteri, attenzione al recupero di Salmeri, possibilità di andare in 2 contro 2, il recupero dietro di Patteri, poi De Oliveira se la alza, sombrero cercato su Patteri, ancora De Oliveira, ancora la brasiliana pressata ma in qualche modo riesce a scaricare, poi se ne va in dribbling molto elegantemente Galan, ancora dribbling con la sola nel saltato 2, Galan prova a fare tutto il campo, allarga per Ribeiro, il pallone forte in mezzo, non dosato nella maniera giusta, non preciso per servire a Salmeri sul secondo palo, ma che numeri di De Oliveira e Galan. Garau
tocco per Patteri. 13 minuti e 41 secondi ancora da giocare in questa partita, con il Cus che qui rischia tantissimo su questo passaggio orizzontale. Alla fine deve allontanare Garau. Rimessa laterale ancora per il Pero con De Oliveira, Salmeri, Galan. Il pallone per Ribeiro, di prima per Salmeri, la recupera Manca, poi Patteri che esagera con il dribbling 2 contro 1, allontana il pallone, Manca. Rimessa laterale per il Pero, Galan, De Oliveira, coppiata con Manca. Qui Galan alza il pallone per Ribeiro, riesce in qualche modo a metterlo giù la numero 9. Poi Salmeri dall'altra parte, servita da Galan, ancora Salmeri che vorrebbe il passaggio al centro, passa Salmeri direttamente, palla al piede al centro, alla fine arriva la chiusura di Garau, la conclusione cercata da Costa, murata però la giocatrice spagnola, che poi va in pressing su Ribeiro, adesso scala su De Oliveira, poi il passaggio di Salmeri per Ribeiro. Salmeri, arriva Garau, attenzione all'intervento della numero 8, ancora Salmeri che in qualche modo riesce a tenere il possesso. De Oliveira passa in mezzo a due, finisce a terra, il fallo commesso dal Cus è il quarto. Volta lo commette la spagnola Montserrat Fabacosta. Nel Cus già 4 falli con 12 minuti e 33 secondi sul cronometro, rischiano di diventare tanti in vista del finale. Battere la punizione ovviamente il capitano del Pero, De Oliveira, chiama il movimento delle compagne, poi si appoggia semplice da Galan. Ribeiro 1 contro 1 con Patteri, ancora Patteri, arriva il raddoppio di Manca, poi Galan che allarga dall'altra parte per Ribeiro, per De Oliveira, Galan a cercare Ribeiro, il pallone arriva dall'altra parte, Inconis alza il pallone, colpisce la traversa e poi Patteri allontana ad un passo dal 3-0 il Pero sul Cus con questo pallone alzato da Inconis che ha rischiato di beffare Melis. De Oliveira alza il pallone e poi va da Ribeiro, lo mette giù molto bene la numero 9, viene però murata qui con difficoltà Garau, che alla fine concede rimessa laterale in zona offensiva al Pero. Ribeiro, palla per De Oliveira, ancora con la sola, il passaggio all'indietro per Inconis, Costa prova a farsi tutto il campo da sola la spagnola, Galan, attenzione arriva il contatto, falloso, il primo fallo commesso questo secondo tempo dal Pero. Galan su Costa, calcio di punizione per il Cus Cagliari vicino alla linea di centrocampo con Manca. Garau, il passaggio non è né per Patteri né per Costa, alla fine palla che esce fuori in rimessa laterale. Galan, De Oliveira, passaggio per Ribeiro, ancora De Oliveira, prova a passare, poi arriva l'anticipo di Garau che deve lottare, ancora il rimpallo favorevole al Pero. Rimessa laterale infatti è per le lombarde. De Oliveira, Galan prova a saltare Patteri in 1 contro 1, vuole il tocco con la mano Galan, braccio che però quello di Patteri sembrava abbastanza attaccato al corpo. E dunque si riparte con una semplice rimessa laterale. De Oliveira larga per Ribeiro, sale la pressione del Cus Cagliari, il pallone che passa al centro con Inconis che se ne va, ancora la numero 77, Inconis firma il 3-0 con un movimento da pivot vero. Melissa Inconis, gran gol a 11:12 dalla fine del primo tempo, del secondo tempo. Inconis firma il 3-0 che mette ulteriormente in discesa la partita per il Pero. Si riparte adesso con il calcio d'inizio. Garau per Ziero, tornata in campo la brasiliana, allarga per Garau ma lo fa male, non in rimessa laterale per il Pero.
Sembra quasi non essersi fermato per oltre un mese, perché sta riprendendo da dove si era fermato, ovvero vincendo. Attenzione a Garau qui da terra, in qualche modo Inconis commette fallo, il secondo la partita del Pero. 3-4 quelli invece commessi dal Cus. Ziero, Garau sbaglia completamente il passaggio. Garau colpisce male il pallone, palla che termina in rimessa laterale. De Oliveira riceve da Argento, poi prova a passare il passaggio per Inconis, che prova ancora a girarsi, arriva, stavolta manca a sporcare il pallone. Messa laterale per il Pero. Argento per De Oliveira, contro manca, accorcia ancora la giocatrice del Cus, poi allarga per Inconis. Argento adesso il pallone in mezzo, Melis con il piede, poi manca a dare pressione ma senza riuscire a toccare questo pallone, a fare suo questo pallone. Quindi sbagliato il passaggio di De Oliveira. Garau chiama lo schema da rimessa laterale. Ziero direttamente in verticale per Costa, che prova a girarsi, ancora la numero 9 De Oliveira, serie di tocchi con la suola, poi il passaggio all'indietro per Argento, completamente priva di pressione, sale soltanto adesso Garau. Qui Argento sbaglia completamente il passaggio per De Oliveira. Ziero, Garau vuole la conclusione di prima intenzione, murata da De Oliveira. Garau a battere per Ziero, la conclusione, vorrebbe la deviazione che effettivamente c'è. Calcio d'angolo per il Cus, con Garau sul punto di battuta, manca e Costa in mezzo. C'è Ziero invece, la banda pronta a calciare, si allarga, manca Ziero, la conclusione forte sul secondo palo che non passa, più per l'intervento di Argento che per la spaccata di Polloni. Garau non passa il pallone in mezzo stavolta, messa laterale in zona offensiva, stavolta per il Cus e non più calcio d'angolo. Si gioca all'indietro allora per Ziero, manca che se la porta avanti con la sola, ne salta due, manca, gran conclusione, salva però Polloni che alza sopra la traversa il tiro di manca. Al prossimo pallone sarà time out per il Pero, il prossimo pallone che uscirà fuori a favore della squadra lombarda. Qui manca, finta, va sul sinistro, non il suo piede, palla che resta lì, c'è il tocco di Inconis, sarà ancora rimessa per il Cus, con manca che chiama lo schema. Ziero, conclusione da fuori. Arriva adesso il time out chiamato da Alessandro Tiralongo. 9 minuti e 28 secondi ancora sul cronometro di questa ripresa. Cus Cagliari 0, Pero 3, time out anche per noi. Siamo tornati in diretta qui al Palacus di Cagliari. 3-0 il punteggio in favore del Pero, che dopo i 2 gol segnati da De Oliveira e Ribeiro nel primo tempo ha trovato il tris con Inconis. Provato negli ultimi minuti ad alzare la pressione il Cus, senza però trovare il gol
che potrebbe riaprire la partita. Qui De Oliveira in profondità per Ribeiro, prova a giocare la spalla alla porta, si appoggia dietro ancora da De Oliveira, è tornato in campo Piccolo, allarga il pallone per Argento, attenzione qui a Ribeiro che sfrutta il fisico, Ribeiro la palla sul secondo palo, è tutto troppo facile per Piccolo, cala il poker il Pero dopo il time out, la firma è quella di Alessia Piccolo, 4-0 a 9-10 dalla fine. Grande azione del Pero, grande palla di Ribeiro per Piccolo che sul secondo palo ha avuto vita facile. Prende adesso con il calcio d'inizio battuto dal Cus, attenzione a Garau che ha spazio, arriva soltanto adesso Ribeiro, Garau la salta ancora Ribeiro ma Garau si era portato il pallone fuori. Rimessa laterale per il Pero con Ribeiro, De Oliveira, pallone incollato alla suola, riesce ad andare da Ribeiro, poi il passaggio folle per Manca, un assist per Manca praticamente, che viene però murata da Piccolo al momento della conclusione. Zero a battere questa rimessa laterale, Garau forte in mezzo, murata da De Oliveira. Volta Garau a battere, fuori per Ziero, c'è Manca che se la sposta con la sola, poi la conclusione era sotterra, deviata da Argento, calcio d'angolo. Garau sul punto di battuta, fuori per Manca, stavolta la conclusione di prima intenzione, potente ma non precisa, la numero 4 del Cus, palla sul fondo. Polloni, De Oliveira, pressione di Ziero, poi con il tacco De Oliveira riesce in qualche modo a trovare Argento. Qui De Oliveira raddoppiata, passa il pallone ancora per Argento, alla fine Piccolo, Salmieri non si fida del passaggio per Argento, preferisce allontanare dalla parte opposta, rimessa laterale per il Cus nella propria metà campo. Ancora 8 minuti e 17 da giocare, il pallone in verticale per Costa, possibile da raggiungere per la Spagnola. A 8 minuti e 11 dalla fine c'è un attimo di riposo per De Oliveira, con il Pero avanti 4-0, prima volta in panchina per lei in questa partita. Una gran prova quella della brasiliana, preziosa tutte le fasi di gioco. Piccolo si appoggia da Polloni che ha campo per avanzare, qui rischia con questo passaggio, Capai non riesce a intercettarlo, poi c'è il tocco di Capai, Piccolo che allarga per Galan, Argento si appoggia ancora da Galan, il passaggio con l'esterno per Piccolo, c'è Costa che allontana il pallone direttamente in rimessa laterale, poi fuori Costa, dentro Patteri. Si sistema in difesa il Cus, Galan di prima per Salmieri, tiene incollato il pallone sul sinistro, poi sbaglia il tocco con il destro, rimessa laterale per il Cus, Patteri, Manca, alza il pallone per Patteri che lo mette giù e poi il tocco di Salmieri, messa laterale ancora per gli universitari di Mr. Boy. Manca se la porta avanti con la sola, sbaglia completamente però stavolta il tocco, la rimessa laterale nella stessa posizione e per il Pero, con 7 minuti e 27 da giocare. Qui Galan con Polloni che si è allargata per concedere un appoggio in più, Galan preferisce andare al lancio lungo per Melis, Manca, passaggio poi intercettato alla fine, ancora il Pero con Argento, Piccolo qui salta a Ziero con una finta con la suola, poi c'è l'ultimo tocco che dovrebbe essere stato di una delle giocatrici del Cus,
il Pero che con tutta calma può andare a battere quest'altra rimessa. Ultimi 7 minuti da giocare. Argento, Piccolo, tocco di prima Pateri, grande intercetto ancora della numero 7, poi Argento all'indietro, semplice, Galan sbaglia completamente il tocco alla spagnola, che si scusa infatti con Argento. Rimessa laterale e per il CUS Cagliari. Ziero, Pateri, sale la pressione, scambia però con Ziero, poi il pallone è alzato ancora per Pateri che riesce a metterlo giù, arriva Salmeri a chiuderla. Messa laterale per il CUS, Pateri che lascia lì il pallone tra calcio d'angolo. Rimessa laterale vicino all'angolo con Pateri che la mette in mezzo. Attenzione qui alla ripartenza però del Pero col pallone che passa, grande finta ancora Piccolo, va ad Argento, la chiusura di Ziero, prova un'altra transizione il CUS con Pateri, Ziero, c'è ancora Pateri, sbaglia però il tocco la giocatrice brasiliana. Salmeri, il tocco all'indietro per Piccolo, ancora Salmeri, la pressione di Ziero, fallo ed è il quinto a 6 minuti e 8 secondi dalla fine. 2 invece i falli commessi dal Pero in questa ripresa. Questo adesso deve stare attento a non concedere un altro fallo, quindi manca, tocca e basta, non riesce a controllare Navone. Passaggio per Salmeri, poi Galan, attenzione qui a Pateri che recupera, manca, sbaglia completamente, poi termina a terra, arriva solo adesso Ziero, il passaggio in mezzo, c'è la deviazione, rimessa laterale per il CUS, che però prima di poterla battere effettuerà un time out chiamato da Mister Boy a 5:50 dalla fine, con la sua squadra sotto 4-0 sul punteggio. Time out anche per noi. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti. Ora in corso il time out chiamato da Mister Boy a 5:50 dalla fine. Vediamo se proverà la carta del portiere in movimento con la stessa Melis, che potrebbe tranquillamente fare quel lavoro offensivo, pure se continuerà a giocarsi normalmente questi ultimi 5 minuti e 50 secondi. Campo in questo momento per il CUS: Ziero, Pateri, Bronzi e Cappai, con Ziero che va a battere questa rimessa laterale, tocca indietro per Cappai, Pateri può andare all'1 contro 1, ancora Pateri allarga per Bronzi ma non la tiene in campo, il passaggio che era uscito fuori. Vuole la pressione alta Mister Boy con Salmeri, che qui sbaglia completamente il passaggio sulla rimessa laterale già battuta, ma battuta in un posto, in una posizione effettivamente errata, e dunque sì, si riparte con la rimessa laterale per il Pero. Situazione abbastanza curiosa di errori. E poi alla fine il pallone lungo per Navone che la controlla, arriva Pateri. Salmeri, il tocco, Melis con i piedi, poi controlla con le mani, sa bene da chi andare. 4 secondi a disposizione, alla fine opta per l'opzione brasiliana a Ziero. Bronzi, eccola qui nuovamente Ziero
che prova a prendere campo, poi finta con la sola sulla pressione di Salmieri. Patteri, Cappai sbaglia completamente il passaggio. Serena Cappai, pallone che esce fuori, sarà ancora rimessa laterale per il Pero. Galan, Boff allarga per Salmieri, c'è ancora Galan, servita ora la spagnola, murato per il lancio lungo da parte di Patteri, sempre in rimessa laterale, 5 minuti esatti alla fine. Attenzione, Boff completamente sola, si gira la numero 6, ha recuperato però, attenzione a Salmieri, è uscita Melis, ed un passo dal 5-0, Benedetta Salmieri. Boff completamente dimenticata su questa rimessa laterale. Patteri, Ziero, larga per Cappai, ancora Ziero, Bronzi con l'esterno, ma non c'è nessuna compagna che è andata a proporsi in parallela, dunque ancora rimessa laterale per il Pero, con la pressione di Cappai, la portatrice di palla. Qui prova a controllarla Navone, costretta a tornare però indietro ancora da Galan, si appoggia nuovamente dalla numero 17. Galan, lancio lungo col sinistro dove non c'è nessuno, anche se stava arrivando Navone, palla troppo lunga però per essere raggiunta dalla numero 17, e rimessa laterale per il Cus. Bronzi porta il pallone, poi si appoggia a Patteri. Ziero prende il centro, serie di finte, non ha appoggi la giocatrice brasiliana sulla pressione di Salmieri, alla fine è costretta a trovare in qualche modo la deviazione per conquistare la rimessa laterale. Dall'altra parte qui Bronzi, poi Cappai allontana il pallone direttamente dalle parti di Polloni, la fa sua con le mani. Galan, servita Salmieri, ancora Galan, serie di finte, ultimo tocco della giocatrice spagnola. Bronzi batte la rimessa, Ziero se la porta avanti, non c'è spazio per il tiro, Salmieri fa buona guardia. Patteri con la sola all'indietro, pallone per Bronzi, murata la conclusione dalla numero 10 che poi protegge la rimessa laterale. Bronzi, Ziero di prima, molto bene per Cappai, lavora a spalle alla porta il capitano del Cus, poi si va da Patteri con il sinistro, difficile controllare questo passaggio da parte di Bronzi, non precisissimo il passaggio di Patteri. Poi rimessa laterale con l'ingresso di Argento. Polloni con i piedi va a lungo dove c'è però Patteri che intercetta, si alza il pallone per saltarne una, poi va da Ziero, vediamo se la ricerca, sì, ancora Patteri, situazione di 1 contro 1, Patteri prova a saltare Boff che mura il tentativo di passaggio in calcio d'angolo, batte la stessa Patteri, fuori per Ziero, se avanza con la suola, poi alza il pallone, lo alza troppo, sopra la traversa, nessun pericolo per Polloni. Attenzione al rischio di infrazione dei 4 secondi, il portiere del Pero su questo rinvio. Qui Navone lascia sfilare il pallone con l'arbitro che aveva inizialmente indicato la rimessa laterale per il Cus, ma tutti d'accordo che la rimessa fosse per il Pero, stavolta invece è per il Cus con Cappai che riceve, allarga per Patteri, il pallone in profondità ancora per Cappai, prova ad andarsene, finisce a terra la numero 3, cartellino giallo per Navone, terzo fallo commesso dal Pero, seconda ammonita del Pero dopo De Oliveira nel primo tempo, la terza della partita. Nel primo tempo si era beccato un cartellino giallo anche Roberta Garau. Ultimi 2 minuti e mezzo da giocare con molta calma. Brasiliana Talita Ziero va a prendersi questo pallone per questo calcio di punizione, difficile da lì andare direttamente in porta. Vediamo se ci sarà uno scambio con una compagna per facilitare il tiro.
Cappai sul punto di battuta, il passaggio per Pateri, scambia con Cappai che poi sbaglia il tocco, attenzione al contropiede con Melis che interviene, il pallone non è uscito, Pateri prova ad uscire dal raddoppio con un dribbling, se ne va molto bene Pateri, situazione di 3 contro 2, Pateri allarga per Cappai, Cappai murata da Boff, poi ancora Pateri che prova ad andarsene in dribbling, il pallone per Bronzi, può andare alla conclusione con il destro, murata, poi Argento prova ad evitare la rimessa laterale ma non ci riesce. Grande chance per il CUS, quantomeno per accorciare sul 4-1. Murata la conclusione di Capitan Cappai che qui protegge il pallone. C'è Ziero, prova ad andarsene il pallone poi in mezzo, non c'è deviazione, palla sul fondo e sarà rimessa con le mani per Polloni. Si appoggia d'Argento. Boff, sbagliato il tocco, rimessa laterale per il CUS. Chiama lo schema Cappai. Ziero di prima non è fermato. Bronzi, Pateri fermata, attenzione qui a serie di rimpalli, poi il pallone nuovamente allontanato, torna in campo Onnis al posto di Shannon Bronzi. Messa laterale per il CUS con Talita Ziero, Pateri, Onnis, qui Ziero sulla pressione di Ribeiro, la tiene in campo ancora Ziero, sfida tutta brasiliana, finisce a terra Ribeiro, attenzione al fallo, tiro libero perché è il sesto fallo quello commesso dal CUS. Entrerà a batterlo Inconis probabilmente perché il numero 77 sta entrando proprio in questo momento. Dunque possibilità per la doppietta per Inconis che aveva firmato il 3-0. Sfida con Melis. Qui gli arbitri controllano che siano rispettate le giuste distanze prima di poter battere questo tiro libero. Non so se Melis uscirà dallo specchio oppure no. Inconis la para Melis ed evita il 5-0. Evitata anche la doppietta di Inconis a 1 minuto e 13 secondi dalla fine. Melis si fa trovare pronta. Va Salmeri a battere questo calcio d'angolo, pallone giocato all'indietro per la conclusione di Boff, attenzione, c'è un blocco irregolare, dunque altro fallo fischiato, stavolta però a favore del CUS contro il Pero, il quarto fischiato contro il Pero in questo secondo tempo, sono 6 invece quelli commessi dal CUS che hanno consentito a Inconis di battere precedentemente il tiro libero, parato però da Melis, e non è facile presa dall'altra parte intanto per Polloni, poi Inconis riesce ad andare da Ribeiro, vorrebbe cambiare lato, viene fermata, poi la stessa numero 9 va da Inconis direttamente alla rimessa laterale, ancora raddoppiata per Ribeiro, il pallone in mezzo, attenzione, tua mia, clamoroso errore e arriva il 5-0 di Boff, errore clamoroso della difesa del CUS, dove Melis l'ha lasciata sfilare anche la difesa convinta che fosse del portiere e alla fine tutto troppo facile per Vanessa Boff che firma il 5-0, 44 secondi dalla fine. Entra tanto Pinelli per questi ultimi secondi, dentro anche Martina Vacca. Non avevano giocato per tutta la partita, trovano spazio quando ormai il Pero ad un passo da conquistare la terza vittoria in altrettante partite. Stavolta Melis va deciso sulla palla vagante, allontana la sfera dove c'è la rimessa laterale adesso per il Pero con Salmeri, ancora Polloni ad allargarsi, cercato in questo momento il portiere, si allarga per concedere un appoggio in più, qui allontana Martina Vacca, pallone nuovamente da
Polloni che può ritoccare il pallone proprio in virtù del tocco di vacca. Ribeiro, Salmeri sulla pressione alta di Onnis, ancora Salmeri, fermata da 0, ultimi 3 secondi separano il Pero dalla terza vittoria. Qui attenzione al fallo, anzi no, non è fallo perché non era ancora palla messa in gioco, salvata in qualche modo dal tiro libero il Cus. Il fallo di Onnis precedente alla rimessa in gioco del pallone, motivo per cui non viene considerato fallo, ma c'è il cartellino giallo per il pivot del Cus Cagliari. 2 secondi al suono della sirena con Salmeri che va a battere questa rimessa. Finisce così, suona la sirena al Palacus di Cagliari, arriva anche il triplice fischio, il Pero fa 3 su 3 in campionato, sale a quota 9 punti, dopo oltre un mese ritorna a giocare e riprende da dove si era fermata, ovvero con una vittoria più che convincente qui al Palacus di Cagliari, 5-0 il punteggio in favore della squadra allenata da Alessandro Tiralongo, le firme quelle di De Oliveira e Ribeiro nel primo tempo. Nella ripresa Inconi, Spiccolo e Boff a calare il pokerissimo del Pero sul Cus Cagliari, che invece va incontro alla quarta sconfitta in altrettante gare giocate in questo campionato di Serie A2. Squadre che si salutano prima di ritornare negli spogliatoi. Andiamo intanto per noi una piccola pausa e poi torniamo in diretta qui al Palacus con le interviste dei protagonisti.